Perfetto, abbiamo una connessione instabile, ma noi siamo instabili, quindi accettiamo tranquillamente. Vediamo chi deve entrare, ancora nessuno, tranne Olimpia. Allora, Matteo vive a Mantova, credo che lavori tanto e suona anche troppo da un po' di tempo a questa parte, quindi lo sto coinvolgendo sempre perché in questo Si momento è il lavora mio pianista sempre preferito. troppo, ma non si suona mai abbastanza. Quello è vero. Allora, disattiviamo i microfoni e ascoltiamo cosa ci offre Allora, vi eseguirò una breve elegia di Julius Masnet, Leo Paradisci numero 5. Ecco, l'applauso, anche se non si può sentire, però va bene, va benissimo. Grazie. Allora, poche parole per ognuno, e che questa volta preferirei diceste voi stesse. Ad esempio, Era è una magnifica insegnante dell'Università di Tirana. Guadagna forse quando un posteggiatore in una strada interrotta, dove non va nessuno. Quindi la notte fa tardi, non so come faccio la mattina, e ha premesso l'unica cosa importante che è mezzo addormentata. Quindi tocca a lei per primo leggere le due delle poesie che poi in albanese, che poi Marcello leggerà in italiano. Se vuoi dire qualcosa di te, che ormai sei entrata nella vita non solo mia, ma anche di altri, che poi la riservatezza è una delle sue caratteristiche. Grazie. Grazie di tutto. No, a me non piace parlare di... A me piace che il mio lavoro e il mio comportamento, tutto quello che faccio parlasse di me. Grazie. Allora, continuo a leggere la prima poesia in inglese. Once you were a vagrant, but now you are his lantern. Naked, peeled off colors that make man either evil or good. The soul wanders in freedom, traveling incessantly, seeking shelter in the newborn's body. And once it settles inside there, life, hunger, and thirst for the unknown erupt in this creature's eyes. So the body begins to swim in the sea of colors it has never tried before, refusing to give up the virginity of the pure soul, though overwhelmed with the love of knowledge. The soul
turns on the lights of the bodily house and glows with happiness under his bandage. Grazie. Non si sente, Beppe? Sì, abbiamo un problema di rete. Vediamo se Marcello... Dov'è Marcello? Sì, abbiamo veramente grossi problemi di rete oggi. Allora, leggi anche la seconda e poi vediamo se Marcello... Okay. Eccolo qua. Ecco, legge la seconda e poi Marcello leggerà le due. Ok. This quarantine, the invisible army. I see people laughing, yelling, smiling, crying, uncontrollably, all of them united to put an end to you. But oh dear, fighting you so hard, loving you the only way out. You, our desire to run away from you, unstoppable, persistent, yet you brought us together. You made us speak in one language and we gathered our wits to defeat you with bliss. Smiling is a triumph, crying is submission, smiling and crying, crying and smiling, but oh dear, smiling and crying, Siamese twins, for hate made love with love and love made love with hate. Their roots reached deeper and gave birth to a new us. Grazie. Ecco, adesso Marcello legge le poesie. Mi sentite, sì? Una volta errante e oggi il suo faro. Nudo, svestito dai colori che rendono l'uomo quasi nero o quasi bianco. Lo spirito vaga libero, viaggia continuamente nel corpo dell'infante appena nato, cerca rifugio. Subito si accomoda lì dentro, negli occhi di questa creatura sboccia la vita, la fame e la sete per l'ignoto. Così il corpo inizia a dipingersi di colori intatti, stringe forte nella mano, senza lasciar fuggire la verginità all'anima pulita. Afferrato dall'amore per la saggezza, lo spirito illumina il corpo dove ha costruito la casa. E sotto la sua prigionia inizia a tessere la felicità. Quarantena, l'esercito invisibile. Vedo gente, ridono, urlano, sorridono leggermente, si sciolgono in pianto, così. Freneticamente, tutti insieme per far sparire te. Ma, oh, amore, la guerra con te, troppo difficile. L'amore con te, l'unica via d'uscita. Il nostro desiderio di fuggire da te è inarrestabile, invincibile. Comunque, ci hai uniti, ci hai costretti di parlare una lingua e nella mente convinti di batterti con felicità, tra le labbra il sorriso è vittoria, il pianto è sottomissione, il sorriso e il pianto e il sorriso. Ma, oh, l'amore, il sorriso e il pianto, gemelli siamesi,
Se l'odio fa l'amore con amore, l'amore fece amore con l'odio. Fecero radici profondi e profondi affinché portarono in vita l'uno giovane. Anche il primo respiro? No. Grazie. Allora andiamo con la scaletta con Luciana Argentino che legge una poesia, le due poesie che poi leggerà Marcello in italiano. No, scusa, che poi leggerà Ere in inglese. Buonasera a tutti, ciao, mi fa piacere tanto di essere di nuovo qui con voi. L'audio è chiaro, si sente? Bene, sì. Io leggerò queste due poesie che sono due inediti che ho scritto nel corso del 2020 e voglio ringraziare pubblicamente Rocío Bolaños per la traduzione in inglese e ringrazio anche Era invece per la lettura in inglese. Ecco qui, sorridiamo a volte. Come se in bocca avessimo la stessa fioritura improvvisa dei papaveri o l'inatteso apparire del mare dietro una curva ed è un piccolo Big Bang di coraggio, è l'indicibile riempirsi dei graffi a muovere i 12 muscoli del viso, a compiere il miracolo tutto umano del sorriso. Non pensare sia un caso il male, ma guarda la grazia innata, la matrice geometrica del mondo e il bene che ogni giorno attende le nostre mani per farsi carne di gioia. Senti la gratitudine adimensionale del vivere nell'impasto di male e di bene del nostro circostanziale esistere. Bene, grazie Luciana, questa prima parte. E era allora a leggere le poesie di Luciana. At times we smile as we had in our mouths the very sudden flowering of poppies or the unexpected emerging of the sea behind the curve. And it is like a little big bang of courage. It is the unspeakable covering of scratches when moving the 12 muscles of the face to accomplish the miracle so human of a smile. The second one. Do not think evil is a coincidence, but look at the natural grace, the geometric matrix of the world and the good awaiting daily. Our hands becoming flash of joy feel the dimensionless gratitude of living in the jumble of evil and good of our circumstantial existence. Grazie, grazie Era. Allora adesso Nora con quel bellissimo tappeto e leggerà una poesia in lingua sarda che poi Marcello ripeterà in italiano. Sì, voglio dire prima che ho deciso di portare questa poesia in lingua sarda perché è la prima che mi è venuta in mente quando mi è stato chiesto di partecipare. Siamo ad ottobre e questa poesia parla di una tradizione qua in Sardegna che si chiama Isani Meddasa nelle nostre zone, e in pratica il 31 ottobre i bambini corrono per le vie della strada del paese con una federa e tutti gli adulti aspettano per dare i loro doni fatti di dolci, pane. E ho voluto fermare questo, adesso che sono una bambina cresciuta, però ho voluto fermare questo nella mia lingua originale, il sardo,
voglio giocare con i suoni del sardo e poi giocare anche un po' con Marcello dopo. spero vi piaccia. Queste offerte di cibo vengono date per le anime dei cari. Si intitola Curry di Pio. Prima funzionava l'ultimo. Sì, attenzione che fa un po' di eco. Ok. Curry di Pio possa dire design in meddasa. Curry di Pio, a premessa gosci era. Corri in moi, che adora pago adesso sera. Un bobò, i cigiri, pago pago castangia. Un vacco de zucchero e una mela di dongia. Corri di più, senza sa su portali brusatteso. Corri, arriendi e s'attendi, cagalincuno desta vettendi. Coitta, callestro adesso gando, asattorrai a pensai a questa via de spassi un banno. Cascetti spassi, un oeste in veridavi. Sesi speranze e luci, correndo in saia, odotus corus ma adius soledadi. Salevia da sagrugi, i vecius torrant a guagun sedadi, il manno sorre poenti d'ogni angaria. Co ora con soci dua, saida e s'anima mia. Gioga con cambia e vai, pur pochini non po' di prusu o pochini non scieuso essi in noi. Isai ma se ribillinti. Le ha preso e desuso e arrianta con tui. Grazie. Grazie a te. Intanto Marcello la legge in italiano e poi era la legge in inglese. Corri bambino. Riempire la federa. Corri adesso che tra poco sarà sera. Un dolcetto. Dici, qualche castagna, un pacco di zucchero e una mela cotogna. Corri, bambino, fino al portone più lontano. Corri, ridendo e saltando, che qualcuno ti sta aspettando. Sbrigati, perché presto sarà quando ripenserai a questa giornata di gran divertimento. Solo divertimento non è, in verità. Sei speranza e luce, correndo per la strada, per tutti i cuori malati di solitudine. Si alleggerisce la croce. I vecchi tornano indietro con l'età e i grandi ripongono ogni angheria. Colora con la tua voce il paese e l'anima mia. Gioca, scambia e vai. Pure per chi non può più e per chi non sappiamo dove sia. Che le anime ti veglino da vicino e dall'alto e ridano con te. Grazie bambino, Pipiù Marcello. Ecco, adesso era la legge in inglese. Devo dire che ci stanno seguendo moltissimo più gli stranieri che non gli italiani. Arrivano complimenti privati per le scelte ed sono veramente felice. Allora era, che bel sorriso, guarda, illumina. Around little child, to fool your pillowcase, run now, cause soon the evening will come. Bonbons, chickpeas, one handful of chestnuts, a pack of sugar, and one quince. Run, little child, to the furthest main door, run, laughing and jumping, cause someone is waiting for you. Hurry up, cause soon it will be the time when you will think over this day of great fun. For truth is not only a fun, you are hope and light running through the ways for all the hearts cracked by solitude. The cross becomes lighter, the oldest become children again, adults put every anger away. Paint with your voice the village and my soul, play, barter and run.
even for those who cannot anymore and for those who we don't know where they are. May the soul watch over you from the closest and from the highest skies and love with you. Grazie. Grazie. Detto, allora, adesso abbiamo lo spirito del viandante, sempre della, dell'amica Nora. Sì, questa l'ho scelta perché è più attinente al mio momento di percorso in poesia e anche di visione di vita. Ho visto che il viandante torna sempre tra noi poeti, anche era. Allora, eccoci qua. Lo spirito del viandante, nel viaggio verso il vero, non segue umane bussole nella surrogata sicurezza di un sentiero tracciato. È libero il suo intuito, dapprima incatenato. S'orienta tra le stelle, cosciente del sussurro, degli alberi fratelli e il canto degli uccelli. Altrove è distante dall'insulso vociare, sta il suo orizzonte. L'anima s'abbandona al richiamo di Lilipati e la mente esula astraendosi dai limiti terreni. Si immerge nel silenzio, perduta sorgente, pozzo ancestrale da cui purezza attinge. Si immerge nel silenzio, nudo di ogni forma, in cui l'uomo si finge. Si immerge e più riemerge. Tutt'uno risorge. Grazie Nora. Allora Era, tocca a te. Sì. The spirit of the wayfarer. The spirit of the wayfarer through the journey to the truth doesn't follow either human compasses or the surrogate safety of the market path. His intuition is free, at first enchanted. He orientates himself through the stars, conscious of the whisper of his brothers, trees, and the chant of the birds. Somewhere else and far from the inane talking, his horizon stays, the soul abandons itself to the call of native shores. And the mind goes beyond the earthly limits, abstracting itself, submerging in the silence, lost source, ancestral well to draw purity. Submerging in the silence, naked of every shape in which the man folds himself, submerging and never merging again, to rise again in the old one. Ecco, grazie. Olimbi non è arrivata, probabilmente, grazie. Probabilmente c'ha problemi in Serbia col collegamento, però lo stesso vorrei che Marcello leggesse la poesia il professore di storia. E poi era la... Non ce li ho. Se ce l'hai in inglese. Non ce li ho, ah, non li hai bene. Mandato. Ho solo le cose. Sì, hai ragione perché... Di Nora e di Luciana. Sì, sì, sì. No, no, hai ragione, non te l'ho mandato perché avrebbe letto in albanese. E allora, Marcello, il professore di storia di Olimbi, vai. Il professore di storia. Il professore di storia conosceva tante lingue, conosceva tante persone, aveva vissuto ovunque, finché hanno chiuso i confini e la famiglia è rimasta dall'altra parte. Dicevano che mai più incontrò la madre. Lei morì con questo dolore al di là, a Struga, dove raramente si permetteva d'andare al confine in presenza di poliziotti, a distanza di 100 metri, solo per vederci. Parte della vita restante la passò nei pressi dell'ospedale a Elbasan,
tra un piccolo appartamento e la scuola, dove ci incantava tutti nelle ore di storia. Faceva sempre una pausa dopo. Chi è assente? Un pomeriggio stava facendo il bagno nel fiume, aggraffiato un neo in un ciottolo segato e di seguito morì senza compiere i 50 anni. A quei tempi siamo andati a casa sua, dove tratteneva a fatica il sorriso e contava gli ultimi giorni rimasti nella via con i tigli che profumavano. Quel pomeriggio, nei cimiteri divisi tra cristiani e musulmani, tra i cipressi e le tombe senza nomi, se ne andò il professore. Un forte vento ci ha sorpreso dopo il funerale. Così la folla si divise in piccoli gruppi e gente solitarie. L'ombra del cipresso coprì la sua tomba come l'oblio su lingue e genti perdute oltre il confine, nel mondo del sonno, dove lui arrivò senza desiderarlo. Bravissimo Marcello, è molto bella, molto bella. Allora, non c'è Olimpia, appunto, passiamo a Balbona, che legge in albanese: se non c'è marito vicino mi ribello, perché non si sa mai. Audio, Balbona l'audio. Ok, stavo dicendo che ho vicino il mio cane. Facciamo la vedere. Dai. Senza frusta. Mi succedono le cose proprio quando non devono succedere, ma questa è la mia bella fortuna. Ribellohem, ribellohem, passi ribellimi, oscudo, yasht de brendameia. Ribellohem, pur canfto, passi te sunti a napace canfto, pran de perret meia. Ribellohem cur canva, passi te sunt iana pace canva, cur mund, cur nuc mund, ti gesoem preskis somali. Ribellohem cundor te githa tyre che thon se mali nuc mund te bjer, dhe më pas bie. Ribellohem passi të fuqishmit kan pushtuar plazhet, duke i përpirë të gjitha brigjet, kur deti spërthen trombajri dhe uragane ribelimi. Ribellohem pasi të fuqishmit i kanë shkatruar kudo pyet, dhe kafshët i kanë dëbuar nga habitati tyre. Tani, ato shetisin në përru, mbask me ne. Ribellohem kundër instikteve të njerëzve që ja kalojnë kafshëve, ndërsa kafshët në lejojnë që t'i zbusin. Ribellohem kundër njeriu që më do dhe shtiret si kur më do, duke harruar se të dua më ka thënë një mirë.
rivelohen kundori stiktit të ti dhe e vras timin për dashurin time dhe të shumë të tirave që janë si unë. Dhe luftoj e përsëri luftoj deri në rrahjen e fundit për t'i nxjerr nga kafazi i zemrës, kafshën primitive dhe ta bëj fisnik, që të bëhet fisnik, aq fisnik sa të mund ta puth me mira, mira herë. Fisnik sa të kuptoj misterin e vërtet të amësis, që nuk di të lindë vetëm mbi, por edhe rribelime. Ndoshta Zoti për fisnikrinë e tij prej krijuesi na ka dhënë qoftë zemrën, qoftë arsyen. Të falenderoj rribelim që më ke marrë zemrën dhe që më le arsyen. Grazie Valbona. Marcello, mi ribello. Mi ribello, mi ribello. Mi ribello perché la ribellione è ovunque, fuori e dentro di me. Mi ribello quando ho freddo, perché tanto freddo hanno in tanti, vicino e intorno a me. Mi ribello quando ho caldo, perché sono in tanti quelli che hanno caldo, quando non possono godere la montagna. Mi ribello contro tutti quelli che dicono che la montagna non possa cadere e poi cade. Mi ribello perché i potenti si sono impossessati delle spiagge, inghiottendo tutte le coste quando il mare genera trombe d'aria e uragani di ribellione. Mi ribello perché i potenti hanno distrutto le foreste e gli animali sono stati sfrattati dai loro habitat, passeggiando per le strade insieme a noi. Mi ribello contro gli istinti degli uomini che superano le bestie, mentre le bestie si lasciano addomesticare. Mi ribello contro l'uomo che mi ama e finge di non amarmi, dimenticando che ti amo. Me lo ha detto mille volte. Mi ribello contro il suo istinto e uccido il mio per il mio amore e di tante altre che sono come me e combatto. E ancora combatto fino all'ultimo battito per far uscire dalla gabbia del suo cuore l'animale primordiale e renderlo nobile, nobile, così nobile da essere baciato mille volte, nobile da capire il vero mistero della procreatrice che non sa generare solo figli, ma anche ribellioni. Forse Dio, per la sua nobiltà di creatore, ci ha dato sia il cuore che la ragione. Grazie, ribellione, che mi hai preso il cuore e mi hai lasciato la ragione. Grazie, grazie mille. Grazie a te. Grazie. Potente. Bravissimo, bravissimo. Veramente. E sostituirà la mia voce. Sarà lui dopo a continuare. Allora, Valbona, adesso vado avanti con l'universo. Come si dice? L'universo, l'universo. Universi. Ascoltiamo. Sa më do gjithësia, kështu dua të jem, dashuri,
enigme paspigusme, ndesie perbalie perplasie, fus gravitazioni e fucisme, e bard veses, rayon arcan ipa fundusis, ut toi signalien, dreit planeti timto pa esploruar. Drite pagnohur e pa ritme, psehur mi disflutras, cellule consideroin vetum duar. Nuc edisse saed ogitia da suri planet intim, cucur sus vulua, de nuse preandei natum in fluture seis dotovi, et andalet mbidoron tande, strangoe fort nu grust, sin ves civritet, mbi barrin cucur nu gindet. Dotu arri e duta e cundurta, costut in gluese, pra e barba, zavansia e fatit per doron tietur to diatam. De dotu pusoi, si nio reflectimi paminduar, si nio hir i pacorcuar, si imagi it pagnohuras. Est Jehone vërtete universit që trondit. Është një këmban që bie dhe nuk do të pushoj kur. Është urdhëri i ti. Benissimo. Allora, Matteo Cavecchini, affila l'audio. Vorrei che tu facessi due brani. Hai per caso un Mozart? O un Summertime? Attiva l'audio. Matteo, audio. Ok, mi sentite? Matteo. Sì, ci sono. Eccolo. Ci sono. Allora, un lead di Mendelssohn, La notte delle notti, e posso fare una paginetta di Mozart volentieri. Thank you.
meraviglia, maestro. Allora prendo un impegno. Appena finirà questa schiavitù, sarai il primo a essere invitato a Roma. Ma intanto siamo sicuri di andare molto all'aperto in riva al mare in Sardegna la prossima estate. A nome di Claudio ti sto invitando io al Libero Evento, un grande festival sardo. Allora, grazie veramente, la musica non ha bisogno di te, era per la traduzione. Allora, ricominciamo appunto da Era, che me l'ero scritta in albanese, Tinia, no, niente, non è possibile. Allora, Era, leggi in albanese, Marcello, in Tinja për shënjare. Fryma e parë, nga foshnja në foshnjë nuk dallon. E bazën nga elika, e bazën nga emira, frymarja e tyre është qielli pastër, që me zipret të strehoj diellin, hënën, yjet dhe ret. Fryma ndjek frymën, e foshnja ndryshon trajt, mbi supet e saj nisin të bushojnë vitet. Në të nisin të mpleksin të liga dhe të mirat. Ditën, edhe kuret mbulojnë qiellin. Qielli nuk resh së puthuri me diellin. Natën, për të mundur errësirën hëna, në sulm hedhrezit e saj të ndritshme. Trazohet qielli, yjet luftojnë, sfidohen, kush të lëshoj sa më shumë dritë. Dita ditën gjallon, nata natën, glaburon. Fryma e parë stoliset në flok të zbardur. Ardhur në jetë nga fryma e parë vet, jo, njerëzit nuk janë thas të zbrazur, brëndia atyre u ka dhënë trajt. E drita u shpirtit u jeton dërsy. Teksa venitet ajo gjallon, teksa gjallon ajo venitet, trupa të panumërt ende mbajnë veshur frymën e parë. Dje, ajo ishte studentare e tyre, e sot ata atë robinë kanë zënë. Grazie. Brava, Era. Grazie. Grazie a te. Marcello adesso con la legge in italiano. Si attiva l'audio. Eccomi. Mi puoi ricordare la... Il primo respiro. Ok. Un secondo di pazienza. Il primo respiro. Il primo respiro non è diverso da bambino a bambino. Mai toccato dal male, mai toccato dal bene. Il loro respiro è un cielo terso che impaziente aspetta di ospitare il sole, la luna, le stelle, le nuvole. Respiro dopo respiro, i bambini cambiano aspetto. Sulle loro spalle si adagiano gli anni, il male e il bene si mischiano dentro. Di giorno, anche quando le nuvole coprono il cielo non smette di scambiarsi baci col sole di notte per sconfiggere il buio. La luna lancia i suoi raggi luminosi, il cielo tuona, le stelle combattono
si sfidano a chi sarà più sfolgorante. Il giorno dà vita al giorno, la notte divora la notte. Il primo respiro si abbellisce di capelli grigi venuto alla vita dal grembo del primo respiro. No, gli uomini non sono sacchi vuoti. La loro interiorità gli ha dato forma e la luce dell'anima vive nei loro occhi. Mentre sfiorisce, rivive. Mentre rivive, svanisce. Corpi innumerevoli ancora indossano il primo respiro. Ieri era il loro sovrano, mentre oggi è diventato il loro schiavo. Grazie. Grazie a te. Questa è una poesia che ti tocca, tocca a tutti veramente. Molto bella. Molto bello, c'era anche un video che avevi fatto, Beppe. Sì. Molto bello, sì. Grazie. Mam, rrugtimi yt lart në qiell është lumturi. Që brengave u avë zjarrin i bën shkrumë me hi. Shpirti yt i bardh, më i bardh se bardha. Ti e vetë e tashmja. E shkuar e zguzon me zënë në goja, s'me t'u avit për mes ndrimit. Ti e këngë, hynore, që këndon duke thithur dhe duke nxjerr dashuri. Me të humë ty, pa mundu shmëri, mi pa mundu shmëri. Rita jote që në banon në shpirë, dyër dretare u a kam vëllur timbje, spiklimit, dëshpërimit, posht trishtimi, ti e vetë gëzimi. Ti e sot me a përsosur që brënda nesh jeton, që brënda nesh lullzon. Oh, me të marmali për ty, ërsi me përpi një det valë, valë me më përsit pasosur. Prandaj lotë të tanë, jam bletë për korme, që mbledhin e këtarën e luleve, buzagaze të dashuria jote. Për të bërmjaltin e jetës, për të mos rëmpre e ushtrive pushtuese se të mnerës e sëmsis të sëzezës. Grazie. Accello, mamma. Mi sentite? Sì, ok. Mamma, il tuo viaggio là nel cielo è felicità che fa prendere fuoco il dolore, lo trasforma in cenere. La tua anima candida, più pura del bianco. Tu sei il presente stesso, il passato non ha coraggio di parlare di te, né avvicinarti attraverso il sogno. Tu sei il canto divino che respira amore e per l'amore sospiri. Perdere te è impossibilità dell'impossibile. La tua luce che dimora nell'anima chiude la porta e la finestra al dolore, allo strazio, alla disperazione. Abbassa
e sconfigge la tristezza. Sei tu la gioia stessa, sei tu l'oggi perfetto che vivi dentro di noi, che dentro di noi fiorisci. Avere nostalgia di te vuol dire bere un intero mare pieno di dolci onde inesauribili. Quindi le nostre lacrime sono le api che ti appartengono, che raccolgono il nettare dei fiori sorridenti del tuo amore, per fare il miele della vita, per non cadere preda del tenebroso conquistatore, dell'armata più nera degli abissi. Ti adoro, ti vogliamo bene, ti adoro. Grazie. Ecco, adesso Luciana, attiva il microfono. Eccomi. Grazie, che belle cose, che belle cose che sto ascoltando. Sei a distanza. Sei a distanza come le nostre. Sì, io sono collegata da Roma come te, no? Allora, la più vicina. Altri due inediti, quindi. Ha il peso di un'abitudine, il nostro guardarci senza mai allentare la presa, o come un verso scritto al buio davanti al quale sgrana agli occhi la luce e s'annida sotto la verde pisside dei pini perché le sia di ristoro l'ombra e a noi sia più facile lo scrutinio dei non che chi muore ci pianta in bocca. Poi. Cara Luciana, ci conosciamo da tantissimo tempo, vero? Sì. E ora mi ricordo che il primo video te l'ho fatto io. Sì, come no, con una poesia. Eppure non ci vediamo da 20 anni, però guarda che sono a casa della poesia, a Testaccio, domenica. Sì, grazie. Ho ricevuto l'invito. Ci siamo visti alla presentazione del libro di Stefania Di Lino l'ultima volta. Ti ricordi? Sì, è vero, sì, ma dicevo proprio come attività. Che sì, come attività è un po'. Abbiamo fatto tutto online ultimamente. Quindi l'occasione. Sì, l'occasione sarà appunto anche di vederci, ma anche di registrare e di fare dei video singoli di queste poesie. Ma mi ricordavo proprio adesso che è stato uno dei primi video fatti per te. Sì, poi ci siamo visti, ho presentato anche un tuo libro, malamente probabilmente, perché non sono un critico, ma sono uno che ha naso. Non sono un critico, non so scrivere quei saggi alla periferia. No, fu una bella presentazione di Nettuno, me la ricordo. No, Marcello, scusa. Sì. Leggo la seconda. Era, scusa, leggerà la poesia in inglese. Mi puoi leggere la prima frase? Perché mi sono un po' distratta. Ha il peso di un'abitudine. It has the weight. Ok. It has the weight of a habit. Ok. Sì, l'ho trovata. Grazie. Grazie a te. It has the weight of a habit, our looking at each other without ever loosening the grip. Or like a verse written in the dark, for which the light widens its eyes and nestles under the green peaks of pines, so shade may be a relief and it gets easier for us. The scrutinizing of the known that whoever dies hammers in our mouth. Bene, grazie. Grazie a te. La seconda.
una palla e dei bambini sul prato incompiuto del mattino tirano giù il cielo, innalzano la terra, ne mettono alla prova la pazienza. Con le loro grida sparpagliano la flotta delle nuvole prosciugate dall'incredulità. E non importa se non è tutto qui, perché qui è tutto, perché come un granello di polvere è d'inciampo alla luce, è in simili granelli di luce che il male inciampa e cade. A bowl and some children on the unfinished morning meadow pull down the sky, raise the earth, tests its passions. With their shouts, they scatter the fleet of clouds, drained with disbelief. And it doesn't matter if that isn't all, because here is all, because like a scrumb of dust is faltering to the light. It is in such scrums of light that evil stumbles and falls. Grazie, grazie mille. Grazie a te. Grazie, bellissima poesia. Grazie. Parole magnifiche. Allora, adesso Valbona, che ce l'ha sempre con la ribellione alla schiavitù, legge in albanese. E poi Marcello. Valbona, attiva l'audio. Ma non tocca a Nora? Beppe? Sì, è vero. Ma non fa niente. Tocca a Nora, non a me. Vado io? Vai tu, vai tu. Ok. Regia, ti assumo, già sei assunta come traduttrice, va bene. Ci voleva fare lo scherzo. Traduci le poesie di Nora in albanese. Approfitto per chiedere di tradurre poi le poesie di Nora con le due altre poesie. Molto volentieri. Mi sentite? Che io per un attimo non sentivo bene. Sì, sì, ti sentiamo, sì, okay. Ti sentiamo. Requie. Salici saggi, silenziose preghiere, nel vento ondeggiano dita di foglia. Abbandono queste mortali spoglie, si sfuma l'ego, il ricordo di ciò che è definito umano. Incompleta io, ti contemplo natura, tu mi completi. Ecco, tocca era. Stillness. Wise willows, silent prayers, fingers of leaves sway in the wind. I abandon these mortal remains. The ego fades with memory of every human definition. In complete eye, I contemplate your nature and you complete me. Adesso Nora legge Viola. Prima di tutto ti ringrazio per il video dove gli hai dato tu voce. Vediamo come le do voce io, mamma mia. Non l'ho mai letta questa in pubblico, diciamo. Anzi sì, una volta sì, ora non mi ricordavo, ma questa è la seconda volta. Questa poesia è stata donata tramite dei semi di poesia che sono dei bigliettini, delle piccole pergamene che mi piace lasciare in delle cassettine di tanto in tanto, e questa l'avevo donata alle persone del mio paese, e era stata posizionata vicino ad una panchina rossa per il 25 novembre per le donne vittime di violenza. Quante volte si vela il viola di mali più o meno visibili? Quante grida di aiuto soppresse in sussurro, sino a farsi mute?
lieve, laverei via i tuoi lividi, violata da mani vili. Decifrerei per te gli occhi tuoi schivi, nel vuoto delle tue iridi silenti missive. Voci violente ti uccisero più volte, giudizi facili da bocche insensibili vomitano veleno nelle viscere. Dove erano tanti quando dentro piangevi? Lieve, leverei per te quella veste indegna di dolore e vergogna, ogni dito che mette alla gogna, chi invece è muta e incompresa, nuda e indifesa. Lieve, come un breve respiro, per intravedere che oltre all'orrore la mano è tesa e vi è alternativa. Violet, how many times does the violet veil itself with more or less visible sorrows? How many shouts for help, stifled as whispers until they become damp? Smoothly I will wash away your bruises. Violated by weak hands, I would decipher your averting eyes, inside your empty irises, I see silent missives. Violent voices killed you so many times, easy sentences from insensible mouths, spew poison in the viscera's, where have all been when you were crying? Smoothly, I'll take off your unworthy dare dress of pain and shame. Every finger that pillories, who instead is mute and misunderstood, naked and defenseless. Smoothly as a short breath to make you see beyond the horror. One hand is reached out to help you. There is an alternative. Grazie. Grazie. Benissimo. Adesso Valbona. Audio. Padron i sklavoris. Sklav ishun prangave. Nga sklav u bore padron. Nën shtrimi jot u bë kamzhiku jot. Dhe filove të rrahësh fort shpinën e pamposhtur të këngëve. Atyre të lira, të sklaves që aratis, ndërsa mendoje se i kishtu një liel në vargje e plantacioneve të tua, unata, duarve të saj sovrane, u fronte, këmë të ëmbla me zë të mbyllur. Me duar sovrane të mbushura me këngë, u arati sklavja me zëtë letë prej qiririn ndriçues. Pika yesh kulonin mbi gjurmët e saj. E vërtet, pa pranga, pa drona, u bë vargu i saj, që në plantacionin e vargjeve të saj praktisi padronin me duar të prangosura nga kamzhiku i tij, përsëri në kërkim të të njëjtave pranga. Adesso tocca a Marcello. Ma non lo so perché tornava indietro la voce.
Ritorna ancora? No, sai perché probabilmente c'è qualche Facebook aperto. C'è qualche Facebook aperto. Se avete i cellulari, non tenetele vicino o comunque togliete l'audio dal cellulare. Tu hai il cellulare vicino, di sicuro. E quindi, sì, perché il cellulare... Devono spegnere tutti gli audio. E dovete spegnere anche tutto l'audio. Ok? Io non ho un altro cellulare qui. No, perché il Facebook rimanda in ritardo. Quindi fa un eco. Va bene, adesso Marcello, vai. Anche con l'effetto eco va bene. Mi dava fastidio perché non sentivo la mia voce che ritornava. Va bene. Sì. L'universo. Quanto mi ama l'universo. Così voglio essere. Amore. Enigma inspiegabile. Scontro. Impatto. Collisione. Campo gravitazionale, intenso, di bianco e di nero. Arcana regione dell'infinito, dove viaggio come un'aliena verso il mio pianeta inesplorato. Sconosciuta luce irraggiungibile, nascosta tra farfalle che fiori considerano solo le mani. Non sai quanto ama l'universo, amore, il mio pianeta mai scoperto, e se da lì di notte una farfalla nera verrà e si poserà sulla tua mano, stringila nel pugno come un vizio che si ammazza senza funerali. Arriverà la seconda, l'avversa, mentre sonora la bianca, portavoce di fortuna, per l'altra mano, la destra, si poserà come riflessione mai pensata, come grazia mai richiesta, come immagine dell'ignoto. È un eco dell'universo che tocca, un campanello che squilla senza mai smettere. È il suo ordine. Grazie Marcello, sei straordinario con questa voce così leggera. Allora, aspetta. Grazie a te Valbuona, sempre un piacere enorme. Ha delle prove, un attimo solo. Maestro Cavecchina, delle prove, quindi facciamo eseguire un altro brano e poi è costretto a lasciarci. Te l'avevo promesso, quindi, e dopo leggerai l'altra poesia. Okay? Grazie Beppe, gentilissimo. Ne approfitto per salutare tutte, ringraziare tutte, siete meravigliose, i testi sono splendidi. Vi suonerò in chiusura questo brano conosciutissimo che è Giorgia di Ray Charles.
grazie Matteo, un grande applauso e ci risentiamo presto. Allora Valbona e Marcello, e con l'ultima poesia, che è Silenzio in alto. Silenzio. No, no, parla, parla, Silenzio è il titolo della poesia. ce l'ha Marcello la poesia Silenzio? La mia poesia Silenzio? Cerco. Sì. Va bene. È arrivata Antonella che ci ha sconvolto la vita. Hestie, da suri fantasma, abstracte si espressa. Chi aiote sdiatur sicuitim, biembi mendime, veierson. Hapate tua, topacapsme, sicoha, pesoin binotat motodimsme. Totas tieros, sodos tieros, mbrapa, ngelen, tirie. Da suri fantasm, pa, njur, pagoi. Trasparenza iote pa spirt, mbostiel formon tonde tongathot, si frica. No bucurin tonde, abstracte, sicurestia, concrete, ngele, estia. Ecco la meravigliosa voce di Marcello. Silenzio. Amor fantasma, astratto come la speranza, l'ombra tua alta come il ricordo cade sui pensieri e li oscura. I tuoi passi invisibili come il tempo gravano sulle note più dolorose della tastiera dei desideri. Indietro restano le grida. Amor fantasma, senza colore, senza bocca. La tua trasparenza senza anima avvolge la tua forma inerte come la paura. Nella tua bellezza astratta come la curiosità, concreto resta il silenzio. Grazie. Grazie. Sei molto bravo, davvero. Grazie, Valbona. Dai anima alla poesia, gli dai la forma dell'uomo. Allora, vi ringrazio tutti, soprattutto quella che ha lavorato anche per tradurre in questi mesi. E tanto vi ricordo che potete condividere il video fra poco, perché poi si blocca un po' per rigenerarsi. E niente, ci vediamo presto, perché ho avuto qualche altra idea. Allora, spero di vedere Luciana domenica, perché mi farebbe grande piacere. Stasera verso le 11 in una radio del disco con Nicola. Quindi il video, se a tutto posto, lo dividerò in pezzetti, così da fare dei video personali. Subito dopo, che era sta lavorando anche per il tributo a Jack Hirschman, che faremo il 30,
tradurrà in albanese alcune altre poesie. Adesso sta completando quelle di Patrizia Nizzo, che vedremo la prossima volta. Quindi alla prossima, ci salutiamo, vi abbraccio. Te li manderò oggi, ora. Sì. Sono già finita. No, no, non mi dare lavoro da rivedere, perché già mi basta. Non penso, perché sia, cioè, sono tradotte dall'italiano in inglese. Cioè. Sì, sì, quindi io non posso neanche correggere, quindi no. È vero, me l'ero dimenticato, no? Okay. Grazie a tutti. Con le lunghissime poesie di Luan, qualche volta. Grazie davvero, vi abbracciamo tutti. Adesso devo vedere come si fa. Sì, devo interrompere e non fare come l'altra volta di su Facebook. Ciao a tutti. Sì, ciao, grazie. Continuate a rossa. Vi abbraccio. Ciao, e grazie. Ciao. Alla prossima. Ciao. Si fa interrompere.